8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vai, 30 a sinistra 6, stai, subito a destra 3, aspetta, dopo il gesto chiude poco, e sinistra 3, e destra piena, e sinistra piena, 50 sinistri, destra piena fidati, 20, dopo il buco 7, destra 2, e sinistra piena, 100 destri, agli stecchi, sinistra 3 più corta, per sinistra stai, subito anticipa il bianco, destra 4 meno corta, in sinistra 3 corta, in destra piena sfiora, 30 sinistri, e a fine dai anticipa molto destra 2, gira apre il 50, sinistra piena, 30 destri, al muro alto sinistra 4 corta stai, e al buco muro destra 3, subito sinistra 2 più no, 30, per destra 5 sfiora, sinistra 5 piena, 100 all'albero anticipa destra 4 lunga, tieni molto, entra subito in versione sinistra, off interno, subito no, destra 3, e sfiora destra 5, apre, 100, al bianco anticipa destra 3, apre, 200 destri, dopo il cartello sinistra 5 no, stai, in destra 6 pieni, diventa 4 più, dopo il cesto, per sinistra 6 lunga, e molta attenzione stacca dopo il fine bianco, sinistra 3 non si vede, 100, sinistra meno, e subito attenzione al legno, diventa sinistra 3 corta, sfiora, scorri, e destra piena, e vai sinistro, sinistra piena, 100, a metà spiazzo, destra 3 apre, 30, al cartello sinistra piena stai, 30, chicane, casa sinistra, fine muro, sinistra 3 sfiora no, stai sotto di 4, certo, ultimo cartello a destra, 4 apre, 30, sinistra 6, al cartello rosso diventa 4 più, stai, cartello rosso diventa 4 più, stai, per inizio stradina, destra 3 più, stai, subito sinistra 4 meno, corta, sfiora in uscita, 50 destri, sinistra 4 apre, 30, al sinistra 6 sfiora, 50, sinistra 5 meno, 30, destra, sinistra 4 lunga, corta stai, 30, ai rami destra 3 più, diventa 5 più, sfiora, apre, lascia, e apre, lascia, e destra 3 lunga, corta stai, sinistra 6, al inizio dei, diventa 2, gira, subito, destra 6, sfiora stai, dopo inizio dei, bianco, sinistra 3 più, scorri all'albero, apre, 100, vai apre, dopo il cestone, sinistra 4 più, e destra 5, lascia, non ci sono le scicare, 30, freno, occhio allo zip, destra 2, gira, in sinistra piena, e destra piena, 50, vai sinistro, attenzione stacca le foglie, destra 4, corta, per sinistra 5, sfiora stai, per, sfiora stai, destra 5, corta, subito, aspetta, al buco muro, sinistra 4, lunga, tieni, subito, attenzione destra 3, apre, 50, destra 3, apre, 50, sinistra piena, 200, vista, fino al cesto, e al cesto attenzione, sinistra 4, corta, per, bravo, sinistra 5, per, al cartello, destra 6, vai sinistro e attenzione, stacca subito, destra 4 più, corta, apre, 100, all'albero, destra 2, chiude, in sinistra 4, sfiora, diventa 5, lunga, tieni, subito, attenzione, al cartello rovescio, anticipa poco, destra 3, diventa 4, sfiora, e sinistra piena, 100, allo zip, sinistra 2 più, e sinistra 2, stai, 30, affinerei, destra 4, subito, al video, sfiora, sinistra 4, 100, e a fine muro, anticipa, sinistra 4, lunga, diventa 3, stai, e subito, attenzione, destra 2, stop, quanto? 4 e 27. 4, subito, attenzione, destra 5, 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 subito, attenzione, destra 5